dolcezza infantile nella mattina tranquilla. Gli alberi tendono le braccia verso la terra. Un vapore tremulo copre i seminati e i ragni tendono le loro strade di seta, incrinature sul cristallo pulito del vento. Sul viale una fonte recita il suo canto fra le erbe e la lumaca, pacifica borghese del sentiero, umile e ignorata, contempla il paesaggio. La pace divina della natura l'ha rincuorata, dimenticando le pene della casa, desidera vedere la fine del sentiero. Camminando si internò in un bosco d'edere ed ortiche. In mezzo c'erano due rane vecchie a prendere il sole, tristi e malate. Questi canti moderni, mormorava una di loro, sono inutili. Tutti, cara, le risponde la compagna che era ferita e quasi cieca. Da giovane credono che se un giorno Dio sentisse il nostro canto ne avrebbe pietà. La mia scienza, ho vissuto molto, mi impedisce di crederlo ed io non canto più. Le due rane si lamentavano, chiedendo l'elemosina a una giovane ranocchia che passa sdegnosa scartando l'erba. Davanti al bosco cupo la lumaca si spaventa, vuol gridare, non può, le rane le si avvicinano. È una farfalla, dice la cieca. Ha due piccole corna, risponde l'altra rana. È la lumaca. Lumaca, vieni da altri paesi? Vengo da casa mia e voglio tornarci subito. È un verme vile, esclama la rana cieca. Non canti mai? Non canto, dice la lumaca. E non preghi? Neppure, non ho mai imparato. Non credi alla vita eterna? E che cos'è? Ma vivere sempre nell'acqua trasparente, vicino a una terra fiorita di ricchi pascoli. Da bambina, un giorno, la mia povera nonna mi disse che dopo morta sarei andata sulle foglie più tenere degli alberi più alti. Tua nonna era un'eretica, la verità te la diciamo noi, dovrai crederci, dicono le rane furiose. Perché ho voluto vedere il sentiero, geme la lumaca. Sì, credo per sempre alla vita eterna che dite voi. Le rane pensierose si allontanano. E la lumaca spaventata si perde nella foresta. Le due rane mendicanti restano come sfingi. Una alla fine chiede: credi alla vita eterna? Io no, dice tristemente quella ferita e cieca. Allora perché abbiamo detto di credere alla lumaca? Perché non so, dice la rana cieca. Mi emoziono quando sento i miei figli invocare Dio con fiducia dal canale. La povera lumaca torna indietro. Nel sentiero un silenzio ondulato sgorga dal viale. Si incontra con un gruppo di formiche rosse. Sono tutte in tumulto e trascinano a forza un'altra formica con le antenne spezzate. La lumaca esclama: pazienza, formiche! Perché maltrattate così la vostra compagna? Ditemi quello che ha fatto, giudicherò io in coscienza. Su, formica, racconta tu. La formica, mezza morta, le risponde tristemente: ho visto le stelle. Che cosa sono le stelle? Dicono le formiche inquiete. E la lumaca pensierosa domanda: stelle? Sì, ripete la formica. Ho visto le stelle. Sono salita sull'albero più alto che abbia il viale e ho visto migliaia di occhi nelle mie tenebre. La lumaca domanda: ma che cosa sono le stelle? Sono luci che portiamo sulla nostra testa. Noi non le vediamo, commentano. E la lumaca:
La mia vista arriva fino all'erba. Le formiche esclamano muovendo le antenne. Ti uccideremo, sei pigre perversa. La tua legge è il lavoro. Sì, ho visto le stelle, dice la formica ferita. La lumaca sentenzia. Lasciatela andare, fate le vostre faccende. Può darsi che muoia presto, arresa. Nell'aria dolce è passata un'ape. La formica agonizzante sente la sera immensa e dice: viene a portarmi su una stella. Le altre formiche fuggono vedendola morta. La lumaca sospira e si allontana stordita, piena di confusione per l'eternità. Il sentiero è finito, dice, forse di qui si arriva alle stelle, ma la mia grande lentezza mi impedirà di arrivare. Non pensiamoci più. Tutto era soffuso di sole pallido e nebbia, campane lontane chiamavano in chiesa e la lumaca, pacifica borghese dal sentiero, intontita e inquieta, contemplava il paesaggio.